Mi vergogno a mangiare gelato davanti a voi Non mi guardate, per favore, potete non guardarmi un attimo? Smettetela! Dai, che palle, però! Dai, non mi posso mangiare gelato Come cazzo lo mangi un cono gelato? Che cazzo? Non mi guardare! Vaffanculo, lo mangio una corchetta Tutto bene Amo, ma tutto bene, no?